In una città divisa tra nord e sud Devi trasmigrare a Roma Nord Ma lì c'è odio C'è solo una cosa più forte dell'amore tra Romolo e Giulie Te capii? L'odio tra Roma e il resto d'Italia Portateli in Molise Una guerra che vi farà morire da ridere Abbiamo un nemico in comune, Don Alfonso Roma Napoli non vuole padroni Un'alleanza? Figa Romolo! Giulie! Romolo e Giulie Questa sera alle vinture 15 su Fox Grazie a tutti